Questa è l'isola dei treni Oggi qui succederà qualcosa di molto pericoloso Il trenino blu ha portato una gemma d'oro in città È un vero tesoro Scusate, ma la strada oggi è chiusa Ah, vabbè, prenderò un'altra strada La strada verso l'oro è libera Devo sbrigarmi La gemma d'oro è gigante Ho solo bisogno di una macchina per rubarla Ah ah, il mio tesoro Ehi! La mia macchina! Attenzione, attenzione Messaggio a tutte le volanti È stata rubata una gemma d'oro L'hanno portata via con un'autopompa Prendetela Operatore, sto inseguendo il ladro Ho bisogno di rinforzi Rinforzi Ah, attenzione! Ah ah ah! Prenderò questa barca Non mi prenderete mai! Ah ah ah! Operatore, inseguo il ladro Ho bisogno di rinforzi Ricevuto Hai bisogno di aiuto? Sì, con urgenza Insegui la barca Chiaro, eseguo Parla la polizia Esci dalla barca Mani in alto Prima provate a prendermi Io non mi arrendo facilmente Operatore Ho preso la gemma d'oro Ma il ladro è ancora libero Lo prenderemo Mani in alto Sei arrestato I ladri Devono andare in prigione I coraggiosi poliziotti Hanno riportato ordine Sull'isola dei treni Ho preso la gemma d'oro Mi Ho preso la gemma d'oro